Ok tempi validi si ma non è abbastanza per poter vincere porco demone Cazzo le macchine porca puttana Io non capisco è sempre la stessa storia Ecco vedi? Vedi che è per questi figli di puttana se non vincere Cazzo cazzo Alla fine ho dovuto rovinare tutto Porca puttana però porca troia Mi sono rotto i coglioni mi sono rotto Vediamoci a Longhorn arriverò al prima possibile A dopo saluti Affanculo pure tu Magnus vai Eccolo qua come va amico Eh tutto bene Un'altra auto dei bisogni comprata Porca troia Un'altra auto dei bisogni Grazie a tutti.